Nel video di oggi la nostra cara baby principessa Georgia decide di diventare la regina della scuola Ma io farò di tutta per fermarla Guardate tutto il video per scoprire come va a finire Ma prima vi ricordo di lasciare mi piace, di iscrivervi e di attivare la campanellina per le notifiche Baby principessa Georgia ma questa pagella è imbarazzante Come pensi di andare avanti così? Che figura mi fai fare con tutti i professori a scuola? Genitrice, i voti non servono, diventerò la regina della scuola E tutti mi rispetteranno Regina della scuola Ma ti ascolti? Devi smettere di vivere in un sogno E poi si sa che la regina di Brookhaven sono già io Non solo della scuola Un sogno è il mio destino E non hai idea di che cosa sono capace Beh il tuo destino dovrebbe includere anche studiare e migliorare i tuoi voti a scuola Guarda che non è importante solo essere la principessa o regina e qualche Di qualcosa bisogna anche essere intelligenti e avere bei voti a scuola I voti non importano a una regina Basta uno schiacco di dita per avere tutto Baby principessa Georgia stai perdendo veramente il contatto con la realtà No genitrice sono più reale di quanto pensi Aspetta e vedrai Spero solo che questa tua fantasia non finisca male Anzi malissimo e ovviamente conoscendoti finirà una tragedia Non preoccuparti le regine non falliscono mai Infatti sei una principessa Senti baby principessa Georgia Io adesso devo andare un'ottima cosa di Serena Devo assolutamente consultarmi con lei Visto che perché mi segue Senti ritorna dentro casa Eh sì ciao anche a te Adesso devo andare assolutamente a parlare con Serena Perché insomma è Serena la mia migliore amica Come tutti i bansanno E mi deve dare una mano Serena ma hai lasciato la porta aperta? Vabbè senti Serena ho un brutto presentimento Anzi bruttissimo Ho paura che baby principessa Georgia Sia per combinare un disastro Comoroso a scuola Cosa te lo fa pensare? Non è la prima volta che esagera Lo so tipo quella volta in cui ho ucciso una persona Vabbè comunque questa volta è diverso Sta parlando di diventare la regina della scuola A parte che sono io la regina di tutto Brookhaven L'abbiamo già detto Regina della scuola Suona come una delle sue solite fantasie Sì ma temo che stia tramando qualcosa di grosso per realizzarla Hai parlato con lei Magari sta solo scherzando L'ho fatto ma è convinta Lo sai che non ascolta nessuno E poi l'hai mai vista scherzare Io non l'ho mai vista scherzare È sempre così strana e cattiva e reale Ok cosa possiamo fare per fermarla? Lo so Serena Se sono venuta da te perché io voglio saperlo da te Non tu da me E comunque temo solo che faccia qualcosa di irreparabile Come sempre Se vuoi possiamo tenerla d'occhio insieme E per forza grazie Serena Ho bisogno di aiuto per gestirla E lo sai Piccolo Bercon Ascolta attentamente un piano geniale Un piano per cosa mia regina? Per diventare la regina della scuola Ovviamente Regina della scuola Come pensi di farlo? Diffondendo terrore Caro Bercon Ingenuo Nessuno potrà resistermi E come posso aiutarti mia regina? Devi essere il mio messaggero E far sapere a tutti che sono io Comandare Va bene ma pensi che gli altri ti seguiranno? Non avranno scelta Io sono il loro futuro Farei tutto per te mia regina Ehi voi due Da oggi dovete chiamarmi regina E fare tutto ciò che dico Cosa regina? Ma chi pensi di essere? Senti questa Vuole che la chiamiamo regina E che ridere? Riderete poco Quando vedrete cosa posso fare Ah sì E cosa puoi fare piccoletta? Controllo più di quanto pensiate Fate attenzione Non ci fai paura Sei solo una ragazzina Con un ego enorme Vedremo Il tempo è dalla mia parte E non dalla vostra D'accordo regina Ora lasciaci in pace Non vi lascerò mai in pace Questo è solo l'inizio Regina Cosa vuoi che facciamo adesso? Finalmente avete capito chi comanda Ora eseguite i miei ordini Va bene Ma non farci del male Faremo tutto ciò che dici Perfetto Voglio che si sappia In tutta la scuola Che io sono il comando Lo diremo a tutti Promesso E voglio rispetto assoluto Nessuno Deve usare contraddirmi Certo regina Non contraddirti mai Capito? Bene Ora andate Iniziate a lavorare Per la mia gloria Fa bene Ok regina Faremo come dici Brave Schiavette Baby principesso Giorgio Devo mandarti un brutto voto Per la tua condotta Un brutto voto La regina della scuola Non se ne parla Non sei una regina Sei solo una studentessa Come tutti gli altri Questo è ciò che credi tu Ma io comando qui Sei davvero irrispettosa Questo atteggiamante Non ti porterà lontano Non ho bisogno Del tuo permesso Per avere successo I tuoi voti Riflettono le tue azioni E ora vedrai Le conseguenze Chiamerai i miei schiavetti Vedremo Chi avrà l'ultima parola Non puoi intimidire Un insegnante Non funziona così Non c'è bisogno Di intimidire Loro sistemeranno Tutto per me Aspetta un attimo Com'è possibile Tutti dieci In un solo giorno Qui mi puzza Mi sta puzzando Che è successo Ah genitrice Non ti sorprendere La regina ottiene sempre Ciò che vuole Che cosa vuoi dire Ieri avevi una pagella Disastrosa Io penso di non aver mai visto Tutti uno I bei voti Sono sempre ciamante Il riflesso Della mia grandezza Continua a prendermi in giro Baby principe Seggia Già questo non è normale Guarda che non sono nata Amica ieri Normale Nulla normale Quando si tratta Di una regina Hai fatto qualcosa Di losco Per ottenere questi voti Vero Dimmi la verità Io ormai so Come sei fatta Tutti Ormai abbiamo capito Come sei fatta Che cosa hai fatto Agli insegnanti Non fare cose infondate Genitrice Tutto meritato Meritato Ma non hai aperto Un libro da settimane Anzi Da quando ti ho adottato Praticamente Sennò tu non hai mai Aperto un libro Già mi sorprendo Che tu sappia leggere Forse la mia intelligenza È così brillante Da non averne bisogno Non ci credo nemmeno Per un secondo Scoprirò Che cosa stai combinando Fidati E sapete come lo farò Adesso vado a parlare Con un suo caro amico Amico Non lo so Se è un amico Un suo Qualcuno E devo assolutamente Farmi raccontare Ogni cosa Dobbiamo fermarla Ragazzi Quella io non può E non può Veramente governare La scuola E a quanto pare Ci sto addirittura Riuscendo Come ha fatto A prendere tutti i dieci Non me lo spiego Veramente Eccolo lì Il bambino Ditto Eccolo qua Il piccolo Bacon Santi devo sapere Cosa sta combinando Baby principe Sargeggia A scuola So già che vuole diventare Regino E cose varie Ma ha preso dieci In tutte le materie In un giorno solo E non è una cosa normale La mia signora Non combina niente Lei regna La regina Della scuola Sì ho capito Regina della scuola Ma che significa Significa che tutti La rispettano E fanno quello Che dice Questo non mi tranquillizza Affatto Cosa ha fatto Per ottenere questo potere E soprattutto È riuscita veramente A farsi rispettare Dai professori Mi sembra veramente assurdo Non lo so esattamente Forse il suo carismo regale Carismo O forse ricatti Senti piccolo Bacon Ma non è che Ti sei innamorato di lei Per caso Visto che la difendi Sempre così tanto Non parlo male Della mia regina Lei è perfetta Ok E' innamorato perso Beh modestamente Baby principe So già Sono io No No Non mi sto vantando Senti piccolo Bacon Questa storia Non finirà affatto bene Quindi cerca di aiutarmi Ti prego Con una regina come lei Andrà tutto per il maglio Fidati Ah piccolo Bacon Sei più fedele a lei Che alla logica Rimane solo una cosa da fare Andare a parlare Con la preside Di baby principessa Georgia E visto che siamo Già a scuola Perfetto Speriamo di trovarla Nel suo ufficio Fantastico Salve preside Sante Dobbiamo parlare Della situazione Di baby principessa Georgia Si so che ha preso Dei baby voti Recentamente C'è qualche problema Beh direi proprio di si Che c'è un grosso problema Grossissimo Com'è possibile Che i suoi voti Siano cambiati Così drasticamente Da un momento all'altro Beh E la sua posizione Di regina della scuola Complica le cose Ma come regina della scuola Ma che sto dicendo Lei è la preside Non dovrebbe far fare Una cosa del genere A una bambina Significa che non possiamo Permetterci di metterle Brutti voti Non potete È una studentessa Mica una bea Capisco Ma ci sono delle Delle conseguenze Se non la trattiamo Con rispetto Oh cielo Che genere Di conseguenze Non posso dirlo Ma ti assicuro Che è meglio Così per tutti Non posso veramente crederci State lasciando Che una ragazzina Vi manipoli Io non ho veramente parole Non ci si può nemmeno Più fidare degli adulti Ah eccola qua Parli del diavolo Letteralmente Baby Principe Saggia Non ci posso davvero credere Stai facendo un enorme Sbaglio a scuola Come ti permetti A voler diventare La regina E a manipolare In questo modo tutti Sbaglio Non credo proprio Genitrice Sto costruendo il mio impero Bella Sai che questo tuo impero Potrebbe rovinarti la vita E anche la mia La vita è fatta Per chi comanda Non per chi obbedisce Oh mio dio Non ho idea Di cosa stai mettendo in moto Questo Finirà veramente male Finirà male Solo per chi mi ostacola E tu Sei sulla buona strada Questo è il tuo piano Minocere chiunque Non ti assecondi Se non vuoi rovinarti Ti consiglio di tapparti la bocca Beh sappi che non starò zitta Mentre distruggi te stessa E anche gli altri Allora ti farò pentire Deve aver sfidato una regina Sì certo Come no Ragazzi devo parlare con Serena Assolutamente Sono veramente preoccupata Di tutto quello che sta succedendo Sta veramente manipolando tutti E ce la sta anche facendo Lei è quel cavolo di piccolo bacon Che la aiuta Ogni volta cerco di fargli cambiare idea Quello lì Ma non c'è verso È completamente innamorato Pozzo di lei Serena non so più che cosa fare Baby principe Soggiorgio è completamente fuori controllo Ha manipolato tutti a scuola Cosa ha fatto stavolta Si è autoproclamata regina della scuola E manipola tutti Per ottenere ciò che vuole Renditi conto che ha preso dieci In un solo giorno In tutte le materie E il giorno prima aveva tipo uno In tutte le materie Sembra peggio del solito Beh non peggio di quando ci sono una persona In ogni modo comunque È peggio in qualsiasi caso Ha cambiato i voti Ha minacciato chiunque Non la secondi Hai parlato con qualcuno Magari la scuola può intervenire La scuola non farà assolutamente nulla Sono più terrorizzati Di chiunque Da lei Allora devi fare in questo modo Piccolo bacon Devo ammattere Che stai facendo un lavoro Eccellente Grazie a mia regina Faccia solo il mio dovere E oggi voglio premiarti Ti darò qualcosa di speciale Speciale? Non vedo l'ora Oggi avrei una scatoletta di cibo per cani Sei contento? Cibo per cani? Ma non ero stato bravo Lo sei stato? Per questo che ti premio Ah certo Se lo dice la regina Allora va bene Impara ad apprezzare ciò che ti viene dato È un onore Grazie a mia regina Non vedo l'ora di gustarmi il tuo Premio Continua così Avei un futuro radioso Al mio fianco Ragazzi Serena ha avuto un'idea geniale Adesso vedrete Non vi spoilerò niente Per i principi Versa Georgia Questa tua storia di essere regina Deve finire immediatamente Genitrice Stai rovinando tutto Urlandomi contro davanti a tutti Perdiamo credibilità Credibilità Sei una ragazzina Che manipola la scuola Non una regina Ehi ma La tua mamma ti sgrida Che razza di regina sei? Non ascoltate questa donna Sono invidiosa della mia grandezza Sembra più che la regina Abbia un bel po' di problemi a casa Problemi Sì E il principale Che mia figlia Vive in un delirio Tutti voi Zitti Io sono ancora la regina E nessuno Può sfidarmi Non sembra molto regale Essere sgridata dalla mamma Che ridere Hai capito? Questa tua festa Sta crollando A falla finita Genitrice Ti pentirai di questo Te lo giuro Quella di Serena È stata un'idea geniale Se ne ho stata Veramente molto brava Gridarla davanti Ai suoi servetti Le ha fatto cadere La corona Genitrice Come hai usato Umiliarmi davanti a tutti Non ha umiliato nessuno Ti ha solo detto la verità Che nessuno osa dirti E poi la puoi smettere Di salire sui mobili Che schifo Noi mangiamo Su quel tavolo La verità Tu hai distrutto La mia autorità Non lo tollererò Se la tua autorità Si basa sulla paura E sulle bugie Merita di essere distrutta Ops brucia Non puoi parlare così Alla regina Dovrei pagarla cara Regina o no Sono la tua mamma E non mi spaventi Con le tue minacce Baby me Oh ma dovresti Perché ciò che farò Sarà indimenticabile Guarda fai pure Ma alla fine capirai Che tutto questo Non ti porterà Proprio da nessuna parte Le regine non dimenticano I torti subiti Sei affisata E io non dimentico Chi deve crescere E imparare a rispettare gli altri Piccolo bacon Oggi è il giorno In cui iniziamo La vendetta Contro la genitrice Vendetta Cos'è in monte Mia regina Deve soffrire lentamente Così capirà Quanto è stato grave Umiliarmi Ehm Non voglio sembrere Troppo curioso Ma come faremo La rinchiudo in una stanza Legata con dei topi affamati Che la mangeranno viva Oddio Ma è inquietante Funzionerà Lei ha usato sfidarmi E nessuno Lo fa senza conseguenze Posso fare qualcosa Per aiutarti Mia regina Perdo se il mio braccio destro Trova dei topi Lo farò Mia regina La tua vendetta Sarà perfetta E quando tutto Sarà finito Nessuno Sarà più Mettersi contro di me Bene ragazzi Ce l'abbiamo fatta La baby principessa Gerso Non è più la reginetta Della scuola Reginetta Proprio brutta Reginetta Vabbè abbiamo capito Quindi ragazzi Se questo video vi è piaciuto Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi Se ancora non lo siete E attivate la campanellina Per non perdervi Nessuna notifica Dei video Noi ci vediamo Nel prossimo video Ciao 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 Grazie a tutti.